oggi è quella che è. È un breve racconto. Si chiama Silver Roses. Era notte quando squillò il telefono. Risposi, era Striglia, Renato Striglia. Mi disse di mandargli la fotografia originale, non una fotocopia. Tutto qua, chiesi. Allora gli cantai una strofa della canzone a manovella, La serenata del Palombaro. E lui ascoltò seduto al buio dall'altro capo del telefono di fronte al suo acquario illuminato che usava al posto della televisione. Magnifico, disse alla fine, una vera fish song. Sì, continuai, ma ora stavo provando a scrivere una canzone sulle rose. Ma non mi viene niente. Allora ti racconterò io una storia sulle rose, disse lui. Devi sapere che Willy DeVille, il cantante chicano, è fissato con le rose. Se le pure tatuate addosso. Le vuole in camera, le pretende in giardino e per i concerti ne chiede tre mazzi come richiesta tecnica e alla fine le tira addosso al pubblico e le lancia come se tirasse petali del suo cuore. Rose, rose, così è la sua musica e così ne vuole. E anch'io sono stato indeciso a lungo con le rose, ma alla fine ho preferito tatuarmi la tigre. Una sera finalmente ci ubriacammo insieme. Ci ubriacammo per modo di dire perché la moglie non gli permetteva di bere. E lui, che si era pure inciso sulla pelle, nella sua rosa sulla pelle in italiano, Lisa, amore della mia vita, gli dava completamente retta. Ma quella sera lei restò in camera e noi nella hall cominciammo a bere vino. Non molto, ma quel poco bastò. E allora mi raccontò la storia della sua vita, io la mia, e di come la morte ci avesse toccati tante volte, mai ci avesse presi. E alla fine brindammo. E lui disse... Ora faremo una promessa. Va bene? Sei pronto per una promessa? D'accordo, ho detto io, sono pronto. Ci sono delle rose. Sono le più belle, le più rare. Si chiamano Silver Roses. Non so chi di noi alla fine se ne andrà per primo. Forse sarai tu, forse sarò io. Ma quello dei due che resterà, dovunque si trovi, porterà all'altro, nell'anniversario della sua morte, un mazzo di Silver Roses. Lo prometti? D'accordo, dissi io. E in quel momento ci parve davvero il patto più impegnativo della nostra vita, una promessa per l'eternità. Una promessa, ho pensato, certo non è niente una promessa, è come un gioco. La vita non resiste alle promesse, però qualcuno di quei due, mi domandai, avrebbe mai portato le Silver Roses sulla tomba dell'altro? Di sicuro quando se lo sono detto l'avranno anche giurato, avrebbero scommesso tutti i loro tatuaggi. E così mi venne anche invidia di quella loro sbornia. Adesso Willy DeVille siede nella sua sedia a dondolo a New Orleans. Chissà se pensa mai che un giorno gli toccherà di andare a Torino. Se pensa mai che esiste un posto nel mondo, in Italia, che si chiama Torino e forse gli toccherà di andarci e che se non ci andrà gli sarà andata molto peggio. Ma forse è una storia che racconta a tutti i suoi accompagnatori, a tutti quelli che incontra sulla sua strada, tanto per avere processioni di Silver Roses nel lontano giorno del suo anniversario. Ho il piacere di annunciare che sono entrambi vivi questa sera. E anzi... The only and one, Willy DeVille! It's too late, my baby's gone. It's too late, she's gone. It's too late, my baby's gone. Yes, I miss her. It's a weak man who cries. So I guess I better dry my eyes. I need your loving more than anyone, but it's too late. My
miss her more than anyone, but it's too late. It's too late.